Questa settimana per le nostre offerte di Bevingrosso.it, il tuo distributore di bevande online, abbiamo uno dei liquori siciliani più famosi, la Mara Verna in bottiglia da litro, un distillato realizzato con le erbe e le spezie della Caldo Isola Italiana. Un grande classico che vi offriamo al prezzo di 11,96€. Iscriviti ed ordina su www.bevingrosso.it o al telefono. Buona verna a tutti! Grazie a tutti!